Ancora oggi, oggi che le notti si riducono, come lentamente si riduce la nostalgia dei bei giorni, e tutto si diluisce, tutto sfuma, la lunedì, o magari martedì, forse martedì, o mercoledì, il giorno che vedi per la prima volta i tuoi occhi. Ancora oggi che tutto sfuma, tutto si diluisce come i colori del giorno, quando cala la nebbia, o quello dei miei capelli sotto la tinta artificiale, metafora di giovinezza. Ancora oggi che infondo la libertà, non è certo ponderata scelta, ma semplice conseguenza dell'evaporare dell'amore. Mentre tutto sfuma, tutto si diluisce come le urgenze di bambina capricciosa, di gemma a primavera, di tuono lontano annuncio di temporale. Ancora oggi, saltuariamente, con dolorosa malinconia, mi sorprendo a pensare a te. Ancora oggi. Grazie a tutti.